Buongiorno, sono Rina Vallon e oggi l'argomento di questo incontro è un argomento veramente che non so come mai mi è arrivato in testa, non so per niente se è una buona idea. Infatti, se riesco a trattare questo argomento sarà ancora più miracoloso. Questo argomento è, non so se ve lo dico, sono così, come posso dire, emozionato di toccare un argomento di questo genere. Bon, mi lancio perché vi vedo tutti così sul punto di andarvene che devo parlare. Bon. Perciò il titolo, l'argomento è che cosa è la realtà. Bon. Non so, visto che abbiamo tagliato la linea, quali sono le vostre reazioni. Sicuramente, come per me, arrivano una serie di punti interrogativi giganti. Allora, la realtà che cosa può essere? Perché, per esempio, in Oriente l'hanno definita, voglio dire, il mondo in quale abbiamo l'impressione di evolvere, l'hanno definito come Maya, illusione. Ma che può significare una cosa di questo genere? E nello stesso tempo la psicanalitica ha definito la pazzia o la schizofrenia con una perdita del contatto con la realtà. Allora, di che realtà si tratta? E spero che alla fine di questa comunicazione non saremo tutti passati dal mondo, diciamo, della gente normale al mondo della gente pre-schizofrenica. Perciò vediamo un po' questo argomento. La realtà sembra di essere il mondo che percepiamo con i nostri sensi. Tac, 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 tac. Perciò la vista, l'udito, il toccare, i due altri, preferisco non entrare nei dettagli in italiano. Voilà. Perciò questo sembra di essere il mondo reale. Nello stesso tempo abbiamo insistito molto nelle ultime settimane sul fatto che accanto a un mondo obiettivo esiste anche un mondo soggettivo. E allora, qua la domanda è: che ruolo il nostro mondo soggettivo riempie in questa realtà? Detto in un altro modo, la nostra soggettività consiste unicamente a adattarci al mondo obiettivo, o possiamo giocare con questo mondo obiettivo, diciamo in un certo perimetro, senza rischiare di passare dal mondo della normalità psicologica al mondo delle psicosi. Allora, anche ciò che ho suggerito nelle altre, diciamo, video anteriori, è che c'è una relazione strettissima chiaramente tra il mondo obiettivo e il mondo soggettivo, nel senso che è la nostra soggettività che ci fa percepire il mondo obiettivo in un modo diverso tutti. Per esempio, allo stesso avvenimento, davanti allo stesso tipo di situazione, ci sarà chi entrerà in un panico totale, chi diciamo
avrà un primo elemento di paura e rimanerà nella tensione della paura, chi comincerà con la paura e si ragionerà e chi riderà della stessa situazione o chi non ci crederà. E perciò abbiamo, per esempio, davanti il coronavirus, la domanda qual è il livello di realtà obiettivo del coronavirus e qual è il livello di risposta soggettivo che ognuno di noi può avere riguardando questa situazione. E allora vediamo che quando soggettivamente percepiamo il mondo obiettivo, nessuno è mai d'accordo. Perciò possiamo dire che il mondo obiettivo sembra di obbedire a delle leggi specifiche e di essere abbastanza immutabile, ma il mondo soggettivo, nel modo in quale percepisce questa apparenza del mondo obiettivo, va entrando nella sua soggettività, percepirlo in un modo che può essere radicalmente diverso di come lo percepisce un mare di altre persone. E allora la domanda è di sapere di nuovo, di arrivare a questo punto che tutto ciò in quale viviamo è un riflesso del fatto che la creazione è un'unità che si manifesta nella molteplicità e il fatto che la molteplicità rifletta totalmente la potenza e tutte le qualità dell'unità. E allora diciamo che la seconda domanda in quale possiamo entrare dopo a questo punto è di sapere qual è la parte di azione soggettivile possibile che potrebbe contribuire a fare modificare ciò che chiamiamo la realtà, perciò il mondo oggettivo. Un'altra domanda è di sapere se il mondo oggettivo è così fisso, immutabile, e sembra anche che non lo è, perché abbiamo l'esempio che apparentemente l'azione che l'essere umano ha sull'ambiente in quale vive in questo momento dell'evoluzione dell'umanità sta provocando una sparizione di molte specie e un disastro ecologico. Ma anche quello ci fa riflettere sulla portata del soggettiva sull'obiettivo. E vediamo in questo caso che il comportamento molteplice di una quantità molto importante di gente su questo pianeta, attraverso il loro comportamento, attraverso il loro consumo, attraverso il loro modo di vivere, sta modificando fortemente il mondo obiettivo in quale siamo, l'apparenza di questo mondo obiettivo. Sappiamo anche, per esempio, che una delle teorie su, diciamo, la mutazione del virus del coronavirus sembra che viene dal fatto che la moltiplicazione della 5G ha provocato un abbassamento, un crollo delle immunità, della resistenza immunitaria del corpo fisico umano e fa che questo virus, che a un livello, diciamo, di energia o di immunità più elevata non ci affettava,
ha cominciato a diventare pericoloso e allora in questo caso possiamo dire che il comportamento umano cambia le condizioni obiettive del mondo in quale siamo. Queste condizioni obiettive trasformano la struttura fisica del corpo umano e modifica la relazione del soggettivo verso l'obiettivo. Allora ciò che succede adesso è che con questa catena di avvenimenti ci ritroviamo con l'idea che c'è un virus che sta attaccando le resistenze immunitarie dell'essere umano e che può provocare in alcuni casi dei danni estremamente importanti e che possono andare fino alla morte. Perciò questo è un po' la visione. Vediamo che entriamo qua in un sistema di relatività. C'è una relatività importante che fa che soggettivo e oggettivo, come in una partita di ping pong, si rimandano più. La palla a delle velocità più o meno grandi secondo chiaramente la qualità dei giocatori, ma comunque c'è una relatività importante, un collegamento importante fra il mondo nella sua apparenza obiettiva e l'azione dell'individuo, perciò della sua soggettività, sul mondo, e così succede questa partita di ping pong. Allora, questo è un elemento che riguarda unicamente una visione orizzontale del mondo. Questo significa che la visione orizzontale abbiamo il mondo obiettivo, il mondo materiale, l'individuo che interferisce individualmente e collettivamente su questo mondo orizzontale, ma non facciamo entrare qua un altro elemento che è la verticalità della coscienza. Perciò, se volete, su questo piano orizzontale, l'essere umano, possiamo dire, interferisce con il mondo obiettivo attraverso unicamente la sua componente fisica, umana, che io chiamo l'uomo animale, perciò l'uomo indirizzato dai suoi sentimenti particolarmente, tra quali entrano le paure, tra quali entrano tutte le debolezze interiori, e quest'uomo animale si manifesta anche attraverso la sua dimensione mentale. In questo caso la sua dimensione mentale fa vivere l'essere umano in una situazione di preoccupazione quasi permanente, di ansietà, di pesantezza, in quale non riesce ad avere la pace. E in questo caso diciamo che i sentimenti disordinati e i pensieri di tipo negativo vanno a rovinare il corpo fisico dell'essere umano, e il corpo fisico entra nella nostra percezione obiettiva del mondo. Il corpo è supposto di essere anche un elemento obiettivo, ma non è unicamente un elemento obiettivo, perché se fosse unicamente un elemento obiettivo, ognuno di noi sarebbe in buona salute. Il corpo, nella sua obiettività, può entrare per esempio in tutte le fasi dalla salute più totale a quella più debole,
E allora anche qua possiamo dire che l'obiettività della percezione del mondo che abbiamo attraverso quella del nostro corpo contiene una scala gigante di possibilità. Questo significa che il mondo obiettivo obbedisce a una scala di percezione estremamente complessa e questo è la ragione per quale gli umani non sono mai d'accordo sulla portata obiettiva, per esempio riguardando il coronavirus, e chi dice che questo tipo di medicina è la migliore e l'altro dice questo e i più grandi scienziati litigano per dire no, questo non va bene, questa è la medicina giusta, non l'abbiamo trovata, sarà il vaccino, e nessuno è d'accordo. Nel mondo obiettivo siamo nella cacofonia più totale. Perché? Perché percepiamo questo mondo obiettivo che stiamo vedendo sempre di più che non ha nessun senso di collegare obiettività con verità, non ha nessun senso. Perciò fino a quando gli umani collegheranno mondo obiettivo a realtà, saremo nel litigio permanente, perché questa realtà ha un'infinità di livelli di possibili e ognuno la percepisce con il suo proprio livello di possibili. E allora, quando diciamo questo fa che tutti i scienziati litigano per sapere qual è il meglio, la meglio cura possibile e anche quando viene provato che questo è la migliore ci sono sempre altri che non vogliono obbedire perché vorrebbero che siano loro che avrebbero trovato la soluzione o appartengono a delle strutture farmaceutiche, a dei laboratori che gli chiedono di vendere tale prodotto più tale, che anche è un elemento soggettivo nel mondo obiettivo che va a cambiare la realtà del mondo obiettivo e va a cambiare la percezione. Se tu sei pagato per vendere qualcosa, questo va a modificare l'obiettività con quale ti vai comunicare con le altre persone. Allora, e perciò in questa orizzontalità del contatto dell'uomo soggettivo con il mondo pseudo-obiettivo, il risultato è il caos più assoluto in quale siamo adesso. Passiamo adesso alla verticalità della coscienza. La verticalità della coscienza può consistere nel fatto di passare per l'uomo dalla sua espressione animale alla sua espressione che potremmo definire come angelica. Perciò possiamo dire che un angelo è un essere che ha talmente superato prima il suo disordine emozionale e mentale interiore che secondo non è più diretto dalla paura, se la sua vita non è più diretta dalla paura, significa che ha fatto un salto di coscienza molto importante e particolarmente questo salto di coscienza può essere definito con la fiducia. Perché quando hai superato la paura di ogni cosa, particolarmente della morte, succede che ti colleghi, esci
di essere collegate con l'aspetto mortifero della vita e cominci a collegarti con aspetti più alti della vita e per esempio ti colleghi con la fiamma della luce eterna e questo va a modificare completamente non solo la tua percezione soggettiva del mondo, ma anche la struttura atomica, perciò soggettiva, oggettiva del tuo corpo fisico. Perciò, se volete, l'idea è che il nostro corpo fisico fa parte del mondo obiettivo, come concepito dalla scienza, ma se noi abbiamo un'azione con la potenza dell'energia dell'universo sul nostro corpo fisico e che riusciamo a trasmutare il nostro corpo fisico, a elevare il nostro livello di immunità, a elevare le frequenze vibratorie delle nostre cellule, a liberare la potenza straordinaria che si trova di creatività, di vita, di espressione che si trova nei nuclei delle nostre cellule, in questo caso facciamo mutare il nostro corpo fisico e perciò provochiamo nella materia un movimento estremamente potente. E ciò che sto dicendo, per esempio, ieri, domenica mi sembra, ho fatto una conferenza sul Matrimondir in India dove siamo andati a fare un giretto e questo monumento impressionante, straordinario, una piccola donna per la taglia ma non per la coscienza è riuscito a concepire questo monumento straordinario, concepire le sue funzioni, concepire la città che sarebbe intorno, concepire il modo di finanziare questo monumento, ha attirato gli architetti, tutta la gente che avrebbe potuto realizzare il monumento, ha attirato il finanziamento e capite che Mer con il Matrimondir ha realizzato una cosa impossibile con i paragoni obiettivi che abbiamo della realtà. E perciò è un esempio straordinario di come qualcuno che è arrivato a rinforzare a tal punto il suo collegamento con il tutto che l'integralità della sua presenza in un corpo fisico non solo ha fatto cambiare l'energia del corpo, ma ha proiettato intorno a lei un'energia, una forza di attrazione, un magnetismo che gli ha permesso di attirare tutto ciò che aveva bisogno. Perché dovete sapere che il Matrimondir ha costato una fortuna. E non è coperto di foglio di oro. Allora uno dirà, ma che pazzia con tutta la gente che muore di fame. Sì, però se il Matrimondir è un cavallo di Troia per permettere all'esercito delle forze di luce, di amore, di penetrare e di invadere, diciamo, la coscienza della terra per aiutare alla trasformazione dell'uomo animale nell'uomo angelico, capite che vale la pena di coprire il monumento di foglio di oro. E allora qua avete la visione che anche qua la percezione soggettiva che la gente ha del mondo obiettivo è completamente diverso.
c'è chi va a dire, e la maggior parte della gente dirà, mamma mia, sprecare tutti questi soldi per un monumento quando tanta gente ha bisogno. Sì, ma se uno arriva a un altro punto di vista e che vede che grazie a questo monumento, se questo monumento raggiunge un livello vibratorio sempre più elevato, va a permettere di fare mutare la frequenza della materia e di trasformare l'apparenza del mondo obiettivo che abbiamo in un altro mondo, capite? In un altro mondo di pace, di armonia, dove la gente si collega e che la tradizione ha chiamato il regno di Dio e della sua giustizia sulla terra, vale la pena di costruire un monumento anche con dei criteri che una grande parte degli umani, nella loro visione esclusivamente oggettiva, potranno solamente giudicare. E allora, aggiungo comunque che Mer aveva, dopo di 1900, mi sembra durante la guerra subito dopo, la seconda guerra mondiale, fatto una scuola di tale qualità a Pondichéry che tutti gli indiani più ricchi mandavano i loro figli a studiare nella scuola di Mer. E seconda cosa, Sri Aurobindo è il primo grande rivoluzionario della India, molto prima di Gandhi e di Nehru e di tutti gli altri. Perciò che in ogni città della India avrete una grande strada che porterà il nome Avenida Sri Aurobindo. E allora, chiaramente, Mer Sri Aurobindo è molto, come si può dire, devozionato in India, e però Mer ha saputo sviluppare una scuola di grandissima qualità dove ognuno doveva imparare l'inglese, il francese, il sanscrito e l'indi, la lingua della zona, e con un livello di qualità straordinario. Tutti quelli che uscivano dalla scuola riuscivano a entrare nelle più grandi amministrazioni, a passare tutti i concorsi più grandi. E allora perché? Perché in questa scuola in più dell'informazione teorica c'era il soffio della vita eterna che i bambini ricevevano, anche se non lo sapevano. E quando tu ricevi la fiamma di vita eterna, impari tutto naturalmente. Tu non devi imparare, sei imparato, capisci? Mi ricordo, non lo dico per questo, mi ricordo che anni fa sono stato invitato, davo una conferenza a Milano e alla fine c'è un uomo entusiastissimo che dice che bello, io sono peruviano, sono qua per caso, ti invito a dare degli insegnamenti in Perù. Bon, io penso che è uno scherzo, lascio il mio contatto, salvo che un mese dopo mi scrive dicendo ti aspetto, quando vieni? Allora mi dico, può darsi che è serio, che mi invita realmente. Allora, gli propongo delle date, perfetto, ti veniamo a cercare in aeroporto, sei sistemato da tale persone, avrai 21 conferenze in un mese a Lima, bla bla bla. Bon. Perciò che cosa mi manca secondo voi? Beh, mi manca di parlare spagnolo. Perciò che faccio? Già ero molto occupato, ma sono riuscito a prendere una settimana di vacanze. Perciò arrivo a Madrid,
da amici che mi avevano detto sì, non c'è problema, ti prenotiamo una scuola, arrivo, ah no, non abbiamo avuto tempo, Mentre stavo da loro, chiamo un'amica comune del sud della Spagna, di Sevilla, no, di Granada, e disse, che fai a Madrid? Sto cercando una scuola, vieni a Granada, domani comincio. Perciò la mattina dopo, il pomeriggio, subito me ne vado da Madrid, vado a Granada, il giorno dopo comincio la mia lezione, avevo 4 ore al giorno, 2 private, individuali, 2 collettive. E la prima notte una voce mi dice, chiedi all'arcangelo che dirige l'evoluzione della Spagna di aiutarti prima di dormire. Una settimana dopo sono tornato a Nizza con un livello sufficiente di spagnolo per dare direttamente le mie conferenze in spagnolo in Perù. Perciò capite, quando riusciamo la nostra immersione nella fiamma di vita eterna, delle cose che obiettivamente sono impossibili diventano possibili e di nuovo abbiamo tutta la problematica della relazione fra oggettivo e soggettivo. Non era assolutamente un miracolo, solo che durante questa settimana in Spagna ho ricevuto insegnamenti giorno e notte, a tal punto che, alla mia grande sorpresa, il mio livello di castigliano si è rivelato sufficiente e sono arrivato in Perù 3 settimane dopo, perciò con in più il tempo apparente di dimenticare. Abbiamo molto più possibilità di ciò che pensiamo. Abbiamo molto più possibilità di ciò che immaginiamo. Perciò che la prima cosa da fare è di rompere le nostre schemi mentali. Queste pareti rigide che ci fanno credere che la realtà è ciò che i nostri sensi vedono. Ma questa è una piccola parte della realtà e può darsi la parte più mutabile, su quale è come, sapete, questa pasta con quale i bambini amano giocare per creare delle forme. Bon. E può darsi un po' più rigida di questo. Bisogna rendere questa pasta più morbida. E che cosa ammorbidisce la materia? La terra. La terra e l'acqua. Ma la materia, come l'essere umano soggettivo, può lavorare sulla materia apparentemente obiettiva. L'unico modo con quale si può ammorbidire la rigidezza della materia è l'amore. Perciò, se volete, l'amore è l'elemento assolutamente fondamentale per riuscire a ammorbidire, se volete, nell'insegnamento di Omrav Mikhail Avenov, una volta lui ha detto una cosa che mi ha estremamente colpito. Lui dice che nel momento del primo respiro c'è come un sigillo, la nostra carta stellare viene sigillata e subito dopo questo sigillo, che è ancora come della cera calda, si rinfresca, diventa freddo e là non c'è più nessuna possibilità di cambiare questo primo sigillo, salvo se riusciamo attraverso un livello di amore sufficientemente elevato, attraverso questa
rottura totale di tutti gli schemi mentali in quali siamo imprigionati e che ci hanno fatto credere che l'unica realtà è il mondo obiettivo, mamma mia. E quando il Buddha, 2000 anni fa e molto prima di lui, i grandi rishi della India, hanno sempre detto che è Maya è illusione. Non è illusione in sé, è illusione il fatto di credere che è l'unica realtà e che non abbiamo nessun potere su quella. Perciò, perché a ogni momento capisce che quando pianti, non so, qualsiasi tipo di verdura nella terra, stai cambiando il mondo. Stai modificando il mondo. E questa azione non l'abbiamo unicamente nel piano fisico attraverso il fatto di piantare i legumi, la frutta, costruire le case o fare qualsiasi tipo di giochi. Il nostro potere non è esclusivamente sul piano fisico. Abbiamo un potere straordinario sul piano emozionale. Il primo livello di potere è di cancellare la paura. È già un modo radicale di cambiare la nostra realtà. E allora, a questa realtà orizzontale possiamo aggiungere un altro tipo di realtà che non viene mai preso in considerazione, che è la realtà verticale del mondo. Che significa la realtà verticale del mondo? Significa che l'essere umano non è unicamente un personaggio che chiamiamo uomo in un corpo fisico, ma che questo è unicamente il corpo fisico, ma la nostra anima, per me, io definisco l'anima come la psiche, perciò il mondo dei sentimenti e dei pensieri, e chiamo spirito la parte di noi che è una con il tutto e che, essendo uno con il tutto, è presente in tutto ciò che esiste. E questo fa il collegamento fra ognuno di noi con l'integralità di tutto ciò che esiste nell'universo, dal più piccolo al più grande. Questo fa che tutto è intercollegato nel mondo e che l'unica realtà è che tutto è integralmente intercollegato, incrociato, che tutto assolutamente ha un'azione reciproca e permanente su tutto ciò che esiste. Perché? Perché l'elemento fondamentale che muove assolutamente tutto è la vita. E la vita è eterna, perché altrimenti non esiste. Una vita che fa morire non può esistere. Perciò se la vita esiste, la morte non esiste. Perciò se la morte non esiste, qual è il livello di realtà in quale viviamo? Quando tutta la gente pensa che la morte esiste. E infatti che la morte è la cosa che esiste di più, visto che parlano solo di quello. Ma tu capite che cosa è la realtà se la morte non esiste? In questo caso la realtà è tutt'altro di ciò che la gente pensa che sia. Allora la domanda è come permettere all'individuo che siamo di creare nel mondo obiettivo la realtà che vogliamo, come Mer ha fatto creando il matrimonio e creando una città. Alla fine degli anni 60 del secolo passato, non è 10.000 anni fa. Perciò come fare?
come liberare il nostro potere creativo. Chiaramente questo significa che il mondo obiettivo non è rigidamente fissato e fossilizzato, ma che è vivo anche lui e che se possiamo più eleviamo il nostro livello di vita, più possiamo collegarci con la parte del mondo obiettivo che è più vivo, e quello mondo che è più vivo è quello che sta per cambiare la realtà apparente del mondo obiettivo. Se volete, il mondo obiettivo vibra a un certo numero di frequenza e il livello di frequenza più alta già vibra con un altro mondo che non è ancora manifestato, ma che se riusciamo a elevare un po' di più questa frequenza fa che entriamo in un mondo che non era ancora apparso nel mondo obiettivo e lo facciamo scendere nella materia e là comincia il cambio della realtà obiettivo grazie alla potentizzazione dell'energia soggettiva. E perciò questo è l'unico senso di un lavoro spirituale. Il lavoro spirituale, capite, non serve a stare meglio individualmente, perché se andiamo meglio in un mondo dove tutto va male, visto che niente è separato, non possiamo andare bene neanche. Perciò che in questo lavoro di trasmissione, diciamo, di elevazione della coscienza e di passaggio dell'uomo animale all'uomo angelico o divinizzato, subentra imperativamente la nozione di amore, perché la nozione di amore consiste a sempre il lavoro che facciamo per noi di farlo per tutti. E in questo caso, straordinariamente, prima l'ego si scioglie, che anche questa è una condizione fondamentale per passare dell'uomo animale all'uomo angelico. L'uomo animale sempre vuole fare questo, riuscire questo, mostrare quanto è capace, ma questo non ha nessun tipo di importanza. L'unica cosa che esiste e che è importante è l'amore. Quanto amore abbiamo noi per il mondo, per l'universo, per gli altri, per le nostre cellule, per tutto ciò che esiste. Questo è adesso l'imperativo cambio che possiamo impulsare nel mondo detto obiettivo. C'è un impulso fondamentale dell'amore e questo amore ha per compito di fissare la luce della fiamma di vita eterna nei nostri corpi e perciò di elevare la frequenza del mondo materiale fino al punto in quale questo mondo materiale può mutare e può, invece di creare esclusivamente dell'energia di morte, può cominciare a manifestare l'energia di vita eterna, come Mère l'ha fatto nel matrimonio 50 anni fa. Capite? È estremamente importante. E allora, di nuovo, l'uomo verticale è l'uomo che è riuscito a entrare in collegamento con tutte le parti di se stesso che vivono
in tutti gli altri spazi-tempo della creazione, mentre una parte di noi vive nel corpo, in un corpo fisico, in questo mondo che pensiamo di essere l'unico, ma non è per niente l'unico. Ci sono nella creazione un sacco di dimensioni, di spazi-tempi. Ogni spazio-tempo è un mondo parallelo e viviamo simultaneamente a questo mondo in tanti mondi paralleli. Perciò la tradizione cabalistica ha chiamato questi mondi il mondo degli angeli, degli arcangeli, dei principati, delle virtù, delle potenze, delle puissanze, dei troni, cherubini, serafini, e ho dimenticato le potenze, voilà. Ma ogni spazio-tempo è un mondo parallelo e noi viviamo una parte di noi vive in ogni mondo parallelo che esiste nella creazione. E perciò che tutto, assolutamente tutto è uno. E capite che più riusciamo a recuperare la memoria dell'azione di ogni parte di noi in ogni spazio-tempo della creazione, più facciamo entrare l'energia di questi mondi paralleli in questa dimensione, diventiamo sempre più consapevoli delle altre dimensioni e come il Banyan sta mandando rami per poter sopportare i rami orizzontali, va a mandare dall'alto delle parti di sé che si trasformano in tronco per sostenere i rami orizzontali dell'albero. Anche noi andiamo nei mondi superiori e di là mandiamo i rami attraverso le varie dimensioni per venire a sostenere il nostro lavoro fino al piano fisico. È assolutamente straordinario. E tutto l'insegnamento che propongo a vari livelli, ma particolarmente nella meditazione Merkaba Matrimondir, ha per scopo di fare scendere la potenza di tutti questi mondi in quali viviamo permanentemente, parallelamente a questo, e che rappresenta la coscienza simultanea dell'uomo in tutte le parti della creazione. Allora capite che quando la nostra coscienza è presente in tutte le dimensioni dell'universo, l'obiettività o la realtà del mondo obiettivo in quale evolve il nostro corpo fisico diventa estremamente relativa. Allora, non si tratta di dire che questo mondo non esiste, che è un'illusione, ma l'obiettività di questo mondo è estremamente relativa. È assoluto se non abbiamo la percezione del fatto che è relativa. Ma se non solo cominciamo a percepire che è relativa, ma riusciamo a attivare la nostra memoria, la frequenza vibratoria, prima la memoria di tutto ciò che come funzioniamo a tutti i livelli della creazione, e dopo portarne l'energia e la frequenza vibratoria nel corpo fisico, a questo momento diciamo che la realtà del mondo oggettivo in quale siamo diventa ancora più relativa. È un gioco
capite? E il grande gioco della realtà, che è la chiave del parcamino che dovremmo conoscere tutti, perché se non abbiamo le chiavi di questo parcamino del gioco che siamo venuti a giocare sulla terra, ma è un gioco tragico. Ma quando cominciamo a avere, a capire come funziona e che non funziona assolutamente secondo la legge dell'apparenza, in questo caso il mondo in quale siamo cambia e si tratta letteralmente di usare il nostro potere di realizzazione per cambiare questo mondo e soluzionare la situazione apparentemente critica del mondo obiettivo. Perciò adesso facciamo una piccola meditazione per, non so perché, per vedere se possiamo percepire qualcosa di questo genere. Perciò chiudi gli occhi, espiri profondamente 3 volte. E ti invito a mandare l'amore a tutte le cellule del tuo corpo fisico, a questi miliardi di cellule, perché già mandando l'amore alle tue cellule cominci a cambiare la frequenza vibratoria del tuo corpo e perciò già comincia ad avere un'azione per trasformare il mondo obiettivo. Più amore, più amore, più amore. Intensifichi il tuo livello di amore verso le tue cellule. L'amore ti permette di uscire di tutte le limiti. Apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. E adesso ringrazi le tue cellule per questo lavoro straordinario che stanno facendo tutto il tempo. E convochi in assemblea generale le tue cellule, spiegando a loro che adesso vorresti con loro fare l'esperienza di fare mutare il mondo obiettivo elevando la sua frequenza.
e che hai bisogno del loro aiuto, della loro collaborazione, della loro partecipazione. E le tue cellule ti chiedono: ma come fare? Vogliamo, ma come fare? E là dici: è estremamente semplice. Andiamo a raccogliere l'energia della luce emanata dalla fiamma di vita eterna. E le tue cellule dicono: ma vero, lo sappiamo, ma l'avevamo dimenticato. Perché ricordati che le tue cellule sanno tutto. Ma che hanno bisogno di te per ricordarci che tutto ciò che esiste fa parte dell'integralità di tutta la creazione. Perciò collegati a questa fiamma di vita eterna. E questo ti permette, ogni volta che ispiri con amore la luce della fiamma di vita eterna e che l'offri a tutte le cellule del tuo corpo fisico, tu stai partecipando alla trasformazione del mondo obiettivo in un mondo in quale l'energia di morte viene rimpiazzata progressivamente da quella della vita eterna. E perciò ispiri con l'integralità delle tue cellule questa luce emanata dalla fiamma di vita eterna e lasciala inondare della sua frequenza bellissima, della sua forza, della sua gioia e di tutte le qualità di quali puoi avere bisogno. Lascia questa fiamma inondare delle sue benedizioni le cellule del tuo corpo fisico. E così facendo elevi già il tuo livello di salute, il tuo livello di felicità, il tuo livello di benessere o di essere bene, il tuo livello di vita, che è l'unica cosa che esiste. Se vuoi, a volte nel cielo apparano delle nuvole e quando si accumulano nascono il sole e hai l'impressione che non c'è più. Questo è il mondo obiettivo, ma nel mondo soggettivo
che cosa ti impedisce di permanentemente essere collegato alla luce di questa fiamma di vita eterna che vai a poter fissare nelle cellule del tuo corpo fisico attraverso l'amore che hai sia per le tue cellule che per questa fiamma di vita eterna. Perché l'amore fa il collegamento fra tutto. Più amore, più amore, più amore, allarghi, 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 espandi, espandi, espandi. E adesso c'è tanta luce di questa fiamma di vita eterna che ti ha riempito, che puoi naturalmente espandere questa luce intorno a te, dove si va a formare una sfera bellissima che al suo turno si riempie della luce di questa fiamma di vita eterna che ispiri a ogni ispiro e che mandi nelle tue cellule e intorno a te ai tuoi corpi di luce nell'espiro, e la taglia della sfera intorno a te raggiunge quella dell'edificio dove vivi, questo significa che tutte le persone che vivono in questo edificio entrano nella tua coscienza, fanno parte di te e capisci che cambia radicalmente la percezione obiettiva della tua coscienza. E andiamo più avanti e espandi, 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 dilati, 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 apri, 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 e la sfera intorno a te espande le sue limite e va a inglobare l'integralità della città dove sei. E perciò questa città adesso è all'interno di te. E capisci quanto è differente il mondo in quale sei adesso, in quale ogni monumento, ogni macchina, ogni forma di vita, ogni cittadino, ogni abitante di questa città fa parte di te. E questo è unicamente una percezione soggettiva o è anche una percezione obiettiva? Perché sarebbe più reale quella della persona
identificato con il suo corpo fisico, che cammina in questa città perché la sua coscienza isolata, come di una formica che si gira in questa città, sarebbe più reale della tua adesso che è allargata alla taglia di questa città. E la differenza è che quando hai questa coscienza di allargamento alla taglia di tutta la città, tutte le persone che sono all'interno della città fanno parte di te. E là puoi cominciare ad agire su tutto ciò che entra nel tuo campo di coscienza. E capisci che il motore fondamentale dell'azione in questo caso è l'amore. Perché l'unica cosa che si tratta di fare è di intensificare il legame tra, diciamo, tutti i protagonisti di questa città. E come fare per intensificare il collegamento di tutte le parti, di tutti i protagonisti di questa città? Ci sono due mezzi. Il primo è l'amore infinito per tutte le forme di vita all'interno di questa città. E secondo, il secondo strumento è la luce della fiamma di vita eterna. E l'amore va a fissare la luce della fiamma di vita eterna e va a permettere l'intensificazione della discesa della vita eterna sulla terra e sui, chiaramente, abitanti della terra. E di qua nasce il grande coscienza di fratellanza. Tutto fa parte di noi perché noi facciamo parte del tutto e che il tutto è dappertutto. E capisci che questa realtà è molto diversa di quella individualista del mondo preteso obiettivo in quale viviamo e che è un mondo di paura, di separatività, di distanza, di un mondo in quale i valori umani vengono all'ultimo posto quando sono le cose più importanti e perciò la realtà adesso è di intensificare assolutamente la nostra frequenza vibratoria cellulare, espandere il nostro corpo di luce e riempire di benedizione tutto ciò che entra all'interno del nostro corpo di luce sempre più allargato, e là c'è tutto un lavoro da fare per fissare questo allargamento, stabilire questo allargamento. E là uno comincia veramente a essere creativo nel suo mondo e a cambiare la realtà nel mondo in quale siamo. Perciò tutto assolutamente è relativo e allora la realtà è estremamente relativa, non esiste una realtà. Esistono un mare di livelli di realtà e noi, grazie a tutti questi livelli di realtà,
possiamo avere un'azione potentissima su questa realtà e poter cambiare. So, questo è il lavoro fondamentale di adesso. Adesso.